Ciao, bentornata o bentornato sul nostro canale. Sono Francesca di Classe Italiana. Oggi la lezione è un SOS dei miei studenti perché avevano un forte dubbio sull'uso di due verbi molto frequenti nelle conversazioni in italiano: il verbo metterci e volerci. Ma li possiamo usare nello stesso modo? Hanno lo stesso significato? Lo vediamo insieme in questo video. Ma prima ti ricordo che se vuoi unirti anche tu a noi per studiare la lingua italiana in un modo efficace, divertente e in un clima sereno, allora prenota adesso la tua lezione di prova gratuita. Nella descrizione al video trovi un link. Ti aspetto. Ma adesso cominciamo la nostra lezione. Metterci e volerci sono due verbi pronominali perché contengono la particella ci, che è parte integrante della loro coniugazione, che dà a questi verbi un significato diverso rispetto alla loro forma base mettere e volere. E poi una cosa importante, la particella ci è invariabile. E allora partiamo col vedere i vari significati di questi verbi. Partiamo da metterci. Un primo significato di questo verbo è mettere dentro, aggiungere, inserire. Faccio un esempio. Nella torta di mele ci metto sempre un po' di scorza del limone, quindi metto dentro la torta di mele. Un secondo significato del verbo è usare, impiegare. Faccio un esempio. Sara ci mette molto impegno nel suo lavoro. Il verbo volerci significa essere necessario, occorrere, servire. Faccio un esempio un po' di parte. Per imparare bene la lingua italiana ci vuole una scuola come Classe Italiana. Bene, ma allora perché i miei studenti hanno avuto una difficoltà nell'uso dei due verbi? Perché mi hanno detto che li hanno confusi? Perché questi verbi hanno un ulteriore significato, che è quello di esprimere una durata di tempo. Facciamo degli esempi. Per andare in palestra ci metto 20 minuti. Per andare a Firenze da Roma ci vogliono 2 ore. In tutti e due gli esempi viene espressa una durata di tempo, ma allora dov'è la differenza? Nel primo esempio il verbo metterci indica il tempo che io impiego ad andare in palestra, quindi si riferisce a me. Sono io il soggetto del verbo e quindi è legato ad una persona, è concordato con una persona determinata, in questo caso io, e quindi è il mio tempo soggettivo. Nel secondo esempio, il verbo volerci indica il tempo che generalmente è impiegato per andare da Roma a Firenze. Non è riferito ad una persona, ad una cosa determinata, ma si concorda con l'espressione di tempo 2 ore e quindi esprime un tempo oggettivo, il tempo che generalmente si impiega per andare da Roma a Firenze. Ora vediamo la loro differenza nella forma. Il verbo metterci va coniugato con tutte le persone, perché abbiamo detto che indica il tempo che una persona o una cosa impiega per compiere un'azione. Un altro esempio. Mio marito ci mette 3 ore per concludere una maratona. Io ci metterei il triplo del tempo. Volerci va coniugato alla terza persona singolare o alla terza persona plurale. Questo dipende se l'espressione di tempo è singolare o è plurale. Quindi ci vuole più un'espressione di tempo singolare, come un giorno, un mese, un anno, una settimana. Ci vogliono più un'espressione di tempo plurale. 2 minuti, 2 settimane, 3 mesi, 4 anni.
Nelle domande generalmente usiamo l'espressione quanto tempo? Posso dire quanto tempo ci metti per registrare una video lezione? Ci metto circa un'ora. Quanto tempo ci vuole per cucinare le uova sode? Ci vogliono pochi minuti. Ma in realtà la parola tempo si può omettere. Possiamo dire direttamente quanto ci metti, quanto ci vuole, perché è ovvio che ci riferiamo al tempo. Fino ad ora abbiamo fatto degli esempi con i tempi semplici, al presente e un esempio con il condizionale. Ma cosa succede nei tempi composti, per esempio al passato prossimo? Dobbiamo fare attenzione perché i due verbi si comportano in modo diverso. Il verbo metterci usa l'ausiliare avere e il participio passato non cambia. Faccio un esempio. Ieri ci ho messo un'ora per tornare a casa perché c'era tanto traffico. Invece il verbo volerci usa l'ausiliare essere e quindi il participio passato si deve concordare con il soggetto, che in questo caso con questo verbo è l'espressione di tempo che noi usiamo. Faccio due esempi. Il primo: ci sono voluti molti mesi per ristrutturare la vecchia casa di campagna dei miei nonni. In questo caso ci sono voluti si concorda con molti mesi, che è maschile plurale. Il secondo esempio. A causa dello sciopero dei mezzi ci sono volute ore per tornare a casa. In questo secondo esempio ci sono volute si concorda con ore, che è femminile plurale. Bene, la nostra lezione oggi termina qui, ma non dimenticare due cose. Uno, di prenotare adesso con il link che trovi nella descrizione del video una tua lezione di prova gratuita con noi. Ti aspettiamo. E la seconda cosa importante è che ho preparato per te un'attività legata all'argomento del video di oggi proprio per esercitarti. E scrivimi nei commenti quanto tempo ci metterai a fare la mia attività. Bene, allora io ti ringrazio per aver visto il mio video fino alla fine e ti aspetto alla prossima video lezione. Ciao!